Dottore. Buongiorno, ben trovati telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo giovedì 11 gennaio per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Tanti fatti che ci porteranno in ogni angolo del Veneto. Cominceremo fra pochissimo da Treviso. Prima però vi do alcuni veloci aggiornamenti. Il primo riguarda la città di Conegliano, dove c'è stato un incendio nella notte appena trascorsa in via Tintoretto. Poco dopo le 4:30 le fiamme sono divampate all'interno di un'abitazione di proprietà di un sessantenne. Immediato l'intervento dei vigili del fuoco arrivati dal distaccamento di Conegliano, che sono riusciti a evitare che le fiamme distruggessero l'intera abitazione. Da quanto è emerso, a causa del fumo sono rimasti intossicati il proprietario dell'abitazione e un vigile del fuoco intervenuto, intossicati in forma comunque abbastanza lieve. L'abitazione gravemente danneggiata è stata dichiarata inagibile, mentre sono in corso le indagini, lo vedete, per cercare di capire la causa dell'incendio. Sul posto anche una pattuglia dei carabinieri della compagnia di Conegliano e il personale medico del SUEM 118. Copione abbastanza analogo a Borgo Valbelluna, quindi siamo nel cuore della Valbelluna, in provincia di Belluno. Nella notte una famiglia di Carve di Mel è finita all'ospedale di Feltre per intossicazione da monossido di carbonio. I sanitari della Santa Maria del Prato lo hanno riscontrato in seguito agli accertamenti avviati su un settantenne trovato svenuto in casa dalla moglie e dalla figlia. Il fatto è accaduto alle 3:30, la chiamata al 118 è stata immediata e il malore accusato dall'uomo è stato in un primo momento collegato a un problema di salute. Poi le analisi del sangue hanno svelato la verità e a quel punto anche la moglie e la figlia sono state sottoposte ai controlli di rito che hanno rilevato dei segnali di intossicazione. L'intervento dei vigili del fuoco di Feltre ha confermato la presenza di monossido di carbonio all'interno dell'abitazione, sprigionato con ogni probabilità da una caldaia a legna usata per il riscaldamento. L'anziano comunque non sarebbe in pericolo di vita. Questi gli aggiornamenti che arrivano dal fronte bellunese da parte della nostra Tiziana Bolognani. Iniziamo da Treviso, dicevamo, dove è già pronta per noi la nostra Anna De Roberto con Nicoletta Rizzetto, che è ritornata a Sant'Antonino. Ieri sera vi abbiamo raccontato di una nottata di follia, vandalismi e furti sulle auto, ma non c'è solo questo problema, ma ci racconta tutto Anna. Buongiorno. Forse, ecco, Anna, ti interrompo un attimo, ci sono dei problemi di collegamento, ci sono dei problemi con la linea. Cerchiamo per un attimo di risolvere la problematica e poi ritorniamo a collegarci con Treviso, con Sant'Antonino, e andiamo sempre a Treviso. Ecco, perché a Treviso cosa sta accadendo? Proprio in questi minuti all'interno del Tribunale di Giustizia è iniziato il processo sul caso Aymen. Lo ricorderete, nel maggio dell'anno scorso quel 17enne ucciso a coltellate a Varago di Maserada. Per quei fatti sul banco degli imputati c'è il presunto killer, un 19enne trevigiano, Elia Fiorindi. Ebbene, Elia Fiorindi in questi minuti è di fatto protagonista di un interrogatorio. Prima però di questa udienza preliminare, la nostra Daniela Sizia è riuscita a intercettare i genitori del 17enne ucciso, i genitori di Aymen. Ci troviamo di fronte al Tribunale di Treviso, dove fra poco ci sarà la prima udienza a carico di Elia Fiorindi, il 18enne che ha ucciso accoltellando Aymen, 17 anni, lo scorso 3 maggio a Varago di Maserada. Sono qui in compagnia con il papà e la mamma di Aymen. Che effetto le fa vedere per la prima volta il volto di Elia Fiorindi? Prima buongiorno a tutti comunque.
La prima cosa, quella che mi ha dato veramente fastidio prima che parliamo, che mi ha fatto fa, non ha fatto neanche un anno ha fatto, già fuori. Ha passato il Natale, è uscito il 21, ha passato il Natale a casa sua. Il Capodanno, anche la Befania, e sta ancora fuori a casa sua, diciamo. Fa la sua vita normale, con la mamma, con l'amorosa, quelle che è, vabbè, per carità. E Aymen dice invece non c'è più. Invece Aymen è sottoterra. Sottoterra, poveraccio, non risponde neanche. Perché cosa hanno detto per lui, hanno parlato anche male per lui, perché lui non può rispondere, è sottoterra. Lui non si può difendere, dice. Infatti, non si può difendere perché è sottoterra. E l'altro che ha fatto, quello che ha fatto, io secondo me nessuno che ha parlato di lui, che, diciamo, la sua vita, come è andata, ma nessuno, non so perché. È quello che volevo sapere. E dopo... Cosa si aspetta oggi qua? Giustizia. Io aspetto solo giustizia, non voglio niente di più né di meno, giustizia. Allora, questa parola è scritto, cosa è scritto? È scritto tribunale, però cosa è scritto? È uguale per tutti, e invece no, è uguale solo per i poveri, però quelli che hanno skei, quelli che hanno soldi, non è uguale. Un spacciatore ha fatto 2 avvocati, dove prende i skei? Dove prende i soldi? Per fare 2 avvocati. Io faccio fatica per pagare solo il mio avvocato. Ho fatto anche la richiesta al comune che mi dà la mano per un piccolo mano per pagare l'avvocato. E mi hanno respinto la richiesta. E lui paga 2 avvocati. Vuol dire, aveva soldi, dove prende i soldi? Finché spaccia, ha soldi. Senta, ecco, io volevo chiedere anche una parola. Lei, se è un giorno, sono 2 giorni, ormai è una vita che sta piangendo. Sì. È un grande dolore. Oggi, come se fosse appena morto mio figlio. Lui è entrato il nuovo anno e lui ha ucciso mio figlio e lui con la sua famiglia. Invece io sono entrata nella sua camera e non ho trovato mio figlio io. Aymen non c'è più. Aymen non c'è più, ma rimane sempre nel mio cuore. Se dovesse pensare o poter parlare ad Aymen, che cosa direbbe a lui oggi? Oh, mamma mia, è una bravissima persona. Non merita, veramente non merita. È la mia prima felicità, il mio primo amore. L'ho avuto quando avevo 18 anni, sono cresciuta con lui. Non lo sapeva neanche Non solo un figlio per me. Io sono qua, fuori il mio paese da sola. E la mia famiglia è tutto per me. Quando hanno ucciso mio figlio, hanno ucciso anche me. Io fino adesso non ci credo che mio figlio è morto. Quando penso che mio figlio è morto, mi sveglio così e mi dico no, il mio figlio non è morto, è ancora con me. E io tutti i giorni piango, non riesco neanche a dormire la notte, perché questa cosa è incredibile, fino adesso non credo questa cosa. Veramente ho un grandissimo dolore nel mio cuore. Se dovesse dire una parola, mi scusi, se dovessi dire una parola a Elia Fiorindi oggi, che cosa direbbe a lui? Perché ha rovinato la nostra vita e la sua vita. Anche la sua vita è rovinata, perché ancora lui è giovane, 18 anni, appena arrivato nella vita per vedere, per vivere, perché ha rovinato la nostra vita. Ha rovinato la nostra vita, ma non la sua vita, perché la sua vita non si... Aspetta, la sua vita forse li mettono anche fuori, non si sa, quando si capisce niente. C'è anche tanta rabbia, oltre a dolore. Perché finché li hanno messo fuori, arresto domiciliare, passare il Natale, il Capodanno, la Befania e sta ancora fuori, non si sa, anche il giudice qua. Rovinata di più la nostra vita. Adesso non posso dire niente. Perché quando... Però non si sa, se li mettono ancora Quando fuori. ti siedi nel tavolo e trovi il suo posto che è vuoto, quello è un grande dolore. Quando entri nella sua camera e trovi tutta la sua roba, il suo armadio, le sue cose della scuola, la sua scrivania, tutte le sue cose ci sono dentro, ma lui non c'è
quello è un grande dolore. Quando non lo senti, ti chiama mamma, quello è un grande dolore. Solo quello. Solo quello. Io ho un grande dolore nel mio cuore, non ci crede quanto. Lo senti solo una mamma che ha perso il suo figlio. Grazie. Dal Tribunale è tutto. Grazie Daniela Sizzia. Come vi dicevo, queste sono le parole raccolte da Daniela poche decine di minuti fa. I due genitori di Aymen sono entrati all'interno del tribunale, dove è tuttora in corso la deposizione di Elia Fiorindi, questo ragazzo trevigiano di 19 anni che, come avete sentito, ha trascorso il periodo delle festività a casa. Lui si troverebbe appunto in carcere a Treviso, ma il processo per l'appunto è in corso. Ovviamente la nostra Daniela sta seguendo proprio in questi minuti la deposizione, chiaramente vi aggiorneremo su tutto. E adesso un altro caso di cronaca che ci porta a Marghera, dove c'è la nostra Anna Maria Parisi con Sandro Ponchio, perché dopo settimane di ricerche e di appelli è stato ritrovato Roberto Barbiero, per tutti Willy, ma ci aggiorna Anna Maria, buongiorno. Sì, è stato ritrovato proprio qui in via della Pila, all'altezza del civico 127, il corpo privo di vita di Roberto Barbiero, 64 anni, il dipendente postale che sarebbe dovuto andare in pensione giusto ieri, il 10 di gennaio. È giallo per il ritrovamento del cadavere del dipendente dell'ente Poste, perché non si sa che cosa sia intervenuto nelle 2 settimane, circa 20 giorni da quando era scomparso, cioè dal 21 dicembre, giornata in cui si era salutato con i colleghi del CMP, il centro di smistamento delle poste che si trova a Tessera, e si era dato appuntamento per il 27 dicembre, giornata in cui non ha fatto ritorno al lavoro. Ecco perché i dipendenti preoccupati, considerata la puntualità di Roberto Barbiero e per tutti Willy, hanno deciso di fare denuncia di scomparsa ai carabinieri di Mestre il giorno 30 dicembre e lunedì è stato ritrovato cadavere qui proprio a 2 passi da dove è successa la strage del bus dello scorso 3 ottobre. Questa è una zona di grande traffico, perché è una zona molto frequentata, molto transitata da automobilisti e camionisti, visto che da Marghera porta verso l'imbocco della tangenziale e da lì verso l'autostrada in direzione Milano, e quindi non si capisce come possa essere stato trovato soltanto lunedì, visto che è una zona ad alto traffico, ad alta densità di traffico. Questa zona qua è una zona tra l'altro piuttosto depressa, poco raccomandata sia di giorno che di notte. Vediamo qui abitano sotto al sottopasso tanti sbandati senza tetto. Abbiamo visto con le immagini di Sandro Ponchio come ci siano anche molti vestiti appesi sotto al sottopasso, materassi, bottiglie, insomma a significare che questa è una zona anche abitata da sbandati. Roberto Barbiero, 64 anni, non vedeva molto bene, aveva dei problemi di cataratte, quindi non si spostava in auto ma prendeva il taxi. Gli hanno trovato ecco, vedi, ci sono materassi, Christian,
Quindi questa è una zona frequentata e abitata da chi un alloggio non ce l'ha. E dicevo che nel ritrovamento gli agenti delle volanti hanno rinvenuto il portafogli di Roberto Barbiero con dentro 800 euro in contanti, quindi non si sa che cosa possa essergli successo alle 21, poi quando ha salutato i colleghi al pomeriggio alle 15:30 era andato anche alla CISL per il conteggio del pensionamento, dei mesi e di quanto avrebbe percepito mensilmente come pensione, e poi il nulla. Resta il mistero, gli inquirenti non rilasciano alcuna dichiarazione perché le indagini sono serrate, stanno indagando a tutto campo. Per il momento da Marghera è tutto, la linea torna allo studio. Grazie davvero Anna Maria a te e Sandro Punchio per queste immagini molto eloquenti. Insomma, ci troviamo di fronte a un giallo, possiamo dirlo, dal 9 di gennaio, come diceva la nostra Anna Maria, Willy sarebbe stato in pensione. Quindi anche questo è un elemento. La vedo pronta di nuovo, la nostra Anna De Roberto da Sant'Antonino. Vi abbiamo raccontato la notte di follia vissuta tra martedì e mercoledì e siamo ritornati a Sant'Antonino. Anna. Sì, eccoci, vi stavamo, Cristian, dando la notizia che è appena uscita dalla questura, ovvero che le auto danneggiate nel raid vandalico della notte scorsa sono state in tutto 15, quindi le auto le abbiamo quantificate, ma quello che è accaduto alle auto in qualche modo ha aperto una finestra sulla zona Sant'Antonino e Strada del Mozzato, unite tra l'altro da via Zermanese, una finestra perché i residenti hanno scelto di parlare e di chiedere anche attraverso i nostri microfoni un ponte con l'amministrazione comunale. La richiesta, come abbiamo già detto, delle telecamere, ma non solo, la richiesta di attenzione per un quartiere che negli anni è cambiato, e con Maria Pupo, che è a capo del controllo di vicinato, c'è anche il tema del degrado dettato dalla presenza di droga che viene scambiata qui alle mie spalle, in alcune viuzze dietro quelle case, ma insomma le strade dello spaccio qui in zona Mozzato sono diverse, sono sotto gli occhi dei residenti che abitano ovviamente nei palazzoni che ci circondano, quindi è anche molto semplice uscire dal terrazzino e assistere a certe scene. Non possiamo, come dire, entrare nei dettagli, ma i dettagli sono sotto gli occhi di tutti e ce lo racconta proprio Maria. Il fenomeno non è nuovo, perché ancora anni fa c'era stato diciamo così, non un episodio nel senso stretto, ma un fenomeno appunto di spaccio, però qui dietro, nelle strade qui dietro, però è avvertita la questura è intervenuta con i suoi tempi e poi alla fine è riuscito a fermare queste persone e noi abbiamo visto i risultati. E noi comprendiamo anche che il comportamento della questura è stato, diciamo, lento e prudente proprio per non mettere di mezzo noi, perché se ci fossero stati degli interventi immediati e diretti, chiaramente la gente ha paura di parlare, soprattutto se li ha vicino, se li ha come vicini di casa o se praticamente li vede tutti i giorni. Ecco, quindi Cristian, perdonami Maria, capite, qui i residenti conoscono molto bene la situazione, è una situazione che possono segnalare, ma evidentemente hanno anche paura che questo possa comportare dei rischi, perché la gente ha paura di essere riconosciuta e di essere poi a sua volta messa sotto il fuoco, insomma, di queste persone. Che è anche il motivo, Maria, per cui oggi siamo io e te, nonostante insomma ci siano diverse persone che potrebbero aver voglia di parlare, ma non è così semplice. No. Sì, non tutti magari si sentono in grado di poter esporsi, di potersi esporre, però insomma in questo momento qui c'è anche una questione di orario. Ad ogni modo il fenomeno si era calmato, l'avevamo constatato, è ripreso da un anno e mezzo a questa parte
e da come capisco io dai riferimenti che mi fanno le persone del controllo di vicinato, di cui sono referente, avviene soprattutto in questa piazza, per cui a determinate ore queste persone si piazzano qui proprio per la posizione, per il tipo di incroci che ci sono, hanno una visuale abbastanza ampia di strade, di chi arriva, di chi non arriva, della volante eventualmente che dovesse arrivare, e quindi sanno anche come comportarsi. Poi le telecamere ancora non ci sono, quindi è un luogo sicuro per chi spaccia. Sì, ieri purtroppo mi è sfuggito 8 anni no, però 6 sicuramente. Sono 6 anni che ho richiesto durante le riunioni dei referenti del controllo di vicinato, presenti anche il sindaco, presenti, oppure se non c'era il sindaco, presenti insomma comunque dei responsabili della polizia locale, eccetera, delle telecamere per questa area. E all'inizio sembrava anche che magari avrebbero potuto arrivare, però poi non se n'è fatto più nulla. Io credo che in questo momento sia una questione assolutamente indifferibile. Non è solo la questione dello spaccio, che è anche una cosa molto importante, ma qui avvengono tantissimi fenomeni, da incidenti rocamboleschi, o da comportamenti non sempre adatti, idonei da parte degli automobilisti. Anche ieri una signora mi raccontava che era in bicicletta, nonostante il braccio ben esteso, qualcuno ignorava le precedenze che bisognava perché abbiamo dare. un passaggio. Allora Cristian, se sei d'accordo, intanto vi facciamo vedere il servizio che è stato realizzato dalla redazione di Treviso, che in qualche modo riassume quanto accaduto qui in questo quartiere. Noi abbiamo ovviamente sentito anche altre persone, vi ripercorriamo il servizio, quindi la notizia, e poi torniamo qui con Maria per le ultime notizie. Più che altro il danno che fanno alla macchina, e soprattutto all'umore, che poi vengono a toccare le tue cose che non... Come se ne è accorto stamattina? Stamattina praticamente un mio vicino mi ha suonato il campanello dicendomi appunto che mi avevano rotto la macchina. Sono tanti, almeno una decina, i trevigiani che si sono svegliati in un misto di rabbia e amarezza nel cuore del quartiere di Sant'Antonino a Treviso, da via Morosini a via Colonna, auto danneggiate, vandalizzate, il copione che si è ripetuto nottetempo con relativi furti, spesso solo di qualche spicciolo, al massimo un paio di occhiali da sole, sconcertano le modalità. Senza nessun problema, infatti addirittura il vetro è stato rotto dalla parte proprio della strada, invece che magari che sarebbe stato più nascosto dietro alla siepe, ma proprio non c'è nessun remora. Da via Colonna a via Tiepolo il passo è breve, e lo è stato anche per i banditi. Io stamattina sono uscito e, se ho capito bene, c'erano 6-7 auto danneggiate. I danni sicuramente sono ingenti. Raid ladresco o vandalico, il confine è labilissimo e non è neppure la prima volta. A luglio ho avuto un finestrino del deflettore dell'auto che era aperto perché c'erano le alte temperature, è stato sigillato con 2 punti di silicone nero. In via Zermanese gli effetti della notte folle sono ben visibili, a metà giornata ci sono ancora vetri a terra e lunotti sfondati. Ci vorrebbe la polizia ovunque, il che non è possibile ovviamente, e bisognerebbe dare una bella lezione quando vengono catturati, quando vengono scoperti, dare una bella lezione che la prossima volta imparano. Al di là del fatto del danno delle auto, c'è un giro di droga, di spaccio, che inizia già alle 5 del pomeriggio e interessa tutta questa zona e le zone anche limitrofe. Io che esco con il cagnolino lo vedo. Eccoci Cristian, l'avete sentito, alla fine del servizio parla proprio del giro di spaccio che inizia già alle 5 del pomeriggio, ma sono tante le testimonianze che stiamo raccogliendo proprio in questo senso. In ultima battuta però vi volevamo segnalare un'altra questione che
è altrettanto importante per chi vive qui in questa zona, perché le strade che sono strada del Mozzato e via Zermanese sono strade a 50 km all'ora, finalmente è arrivata la rotondina, ma Maria ci segnalava come spesso vengano utilizzate come strade provinciali e quindi qui le macchine corrono moltissimo, quindi sicurezza da diversi punti di vista, dallo spaccio alla sicurezza proprio stradale, vero Maria? Sì, infatti purtroppo qui nella nostra area ormai noi siamo un po' sul disperato. Ogni 6 mesi, 3 mesi, magari un anno, qualche volta fortunatamente avviene un incidente rocambolesco e qualche volta senza magari feriti, però veramente distruttivo. Hanno tirato giù la tenda del bar una volta sono andati addosso alla recinzione qui e per fortuna non hanno preso persone. Noi attualmente c'è questa piccola rotonda provvisoria, noi saremmo veramente contenti se questa rotonda venisse finalmente impiantata stabilmente e possibilmente con degli abbaglianti anche questi oggi non ho le parole. Insomma, che diventi una rotonda vera e propria, perché sì, questa è giusto una rotonda disegnata sì, sull'asfalto. Ma non soltanto una rotonda vera e propria, che ci sia un lampeggiante, un qualche cosa. Perché questi catarifrangenti che ci sono attualmente, spero che siano solo provvisori, sono talmente piccoli e infossati in piccoli avvellamenti della superficie per cui si vedono esclusivamente quando quasi ormai ci sei addosso, da lontano non si vedono. Allora Cristian, si allunga la richiesta. Che si vede anche in lontananza e avremmo voluto in realtà dei semafori di quelli che fermano il traffico quando supera una certa velocità, perché qui abbiamo anche delle scuole e la gente corre su questa strada come se fosse appunto una strada di lunga percorrenza e non una strada cittadina e per abitudine anche pensano di avere tutto il privilegio. Grazie Maria, è lunga la lista delle richieste, tra queste c'è anche quella dell'illuminazione, ne parleremo ovviamente nel corso dei nostri telegiornali della sera. Io ringrazio davvero Maria Pupo, la referente del controllo di vicinato, perché anche grazie a persone così che un quartiere riesce a trovare le voci per, come dire, far sapere le proprie istanze anche a chi governa e a chi può prendere delle scelte, magari anche insomma con investimenti non particolarmente onerosi. Da Piazzetta del Mozzato, Cristian, noi vi restituiamo la linea. Grazie Anna De Roberto, Nicoletta Rizzetto e alla tua ospite Maria Pupo, un vero e proprio cahier de doléances, chiamiamolo così. E noi ritorniamo alla cronaca giudiziaria. Rinunciano a chiedere la scarcerazione. Le legali di Bujar Fandaj, il 41enne di origine kosovara accusato dell'omicidio di Vanessa Ballan, uccisa a Riese Pio X lo scorso 19 dicembre, hanno rinunciato a impugnare davanti al Tribunale del riesame di Venezia l'ordinanza cautelare nei confronti del loro assistito, essendo sorta la necessità di tutelare maggiormente la riservatezza della fase processuale in corso, affermano le avvocate Chiara Mazzocato e Daria Bissoli. Abbiamo ritenuto opportuno rinunciare all'istanza davanti al Tribunale della Libertà che era stata presentata. Il kosovaro è accusato di omicidio volontario pluriaggravato e nell'interrogatorio di garanzia si era avvalso della facoltà di non rispondere. Entro la fine di gennaio potrebbe venire nuovamente interrogato dal sostituto procuratore di Treviso Michele Permugnan. Quindi questo per quanto riguarda il caso Ballan. E noi ritorniamo a Padova per il dramma di Veggiano, questa bambina di appena 5 anni morta in ospedale colpita da 4 virus. Aveva solo 5 anni Beatrice Angela Gobbo e tanta voglia di vivere, di scoprire il mondo con il suo dolce sorriso. Beatrice però è morta il 4 gennaio nell'ospedale di Padova dopo aver lottato per alcuni giorni contro 4 virus che l'hanno colpita all'improvviso provocando un'emorragia cerebrale. Una bambina sana e solare, Beatrice Angela, che viveva con mamma e papà a Veggiano, così la ricorda anche padre Federico Lauretta, parroco della Basilica di Santa Giustina, che l'ha battezzata 5 anni fa. Il ricordo che ho è quello di una bambina vivace, felice, che amava la vita. E proprio di recente il papà mi aveva fatto vedere anche un bellissimo video della ultima recita natalizia all'asilo e la vedevi proprio una bambina carica di gioia. Veramente un funerale difficile, anche perché comunque quando battezzi qualcuno in qualche modo poi entra nella tua vita, li vedi tutti come i tuoi figli spirituali e sarà veramente un momento difficile anche per noi, nonostante la fede, quando una giovane vita così ci lascia. I primi sintomi della
della malattia si sono manifestati il giorno di Capodanno, quando la piccola ha iniziato ad accusare qualche linea di febbre, salita rapidamente fino a sfiorare i 39. Poi le condizioni si sono aggravate velocemente, tanto che è stata soccorsa dal 118 e ricoverata in pediatria a Padova, dove si è spenta il 4 gennaio. Per chiarire le cause della morte della bambina è stata eseguita l'autopsia. La famiglia, distrutta dal dolore, voleva in un ultimo gesto di amore donare gli organi della piccola, ma non è stato possibile perché compromessi dai virus. A confortare Giovanni e Francesca, i genitori di Beatrice e Angela, padre Federico, che celebrerà i funerali venerdì mattina alle 10 nella Basilica di Santa Giustina di Padova. Il giorno del funerale, che sarà venerdì mattina, cercheremo di parlare della vita, della bellezza della vita, che per quanto corta può essere stata, però Beatrice l'ha vissuta e l'ha amata fino in fondo. La famiglia non chiede fiori ma una donazione alla Fondazione Salus Pueri per i progetti a favore del reparto di pediatria di Padova. Ritorniamo per la cronaca nella Marca trevigiana, intervento dei vigili del fuoco ieri sera intorno alle 21:30 per un'auto finita in un fossato in via Treviso a Zerobranco. Ferita la donna alla guida, portata alla Cafoncello in condizioni di media gravità. Ad estrarre la donna dall'abitacolo e affidarla poi alle cure del personale sanitario ci ha pensato la squadra dei vigili del fuoco della centrale di Treviso. Poi con l'ausilio dell'autogru è stata recuperata la macchina e messa in sicurezza l'intera area. Vandali in azione al Passo Giau in comune di Colle Santa Lucia, ignoti, forse più persone con una mola a disco hanno segato l'autovelox più contestato d'Italia per la mole di sanzioni comunicate ad automobilisti e motociclisti. Ne abbiamo parlato più di una volta. Il palo che sorreggeva la telecamera inservibile è rimasto tristemente a terra in mezzo alla neve. Lungo quel tratto di strada vige il limite dei 50 km/h e nel solo 2020 l'autovelox ha generato oltre 550.000 euro di multe corrispondenti a circa 4.600 verbali notificati, 2/3 dei quali a cittadini stranieri. Anche qui ne abbiamo parlato più volte e adesso appunto è entrato in azione questo vandalo o questi vandali. Ovviamente le indagini sono in corso. Soltanto la scorsa settimana un episodio analogo in Polesine, dove sarebbe entrato in azione Fleximan, così è stato ribattezzato, che con un flessibile ha tranciato un autovelox lungo la strada romea nel territorio di Rosolina. Insomma, dopo Cadoneghe, dopo il caso di Cadoneghe, anche questo è diventato un triste fenomeno. Ed è stata aperta un'inchiesta, voltiamo pagina, per istigazione al suicidio sulla morte in carcere di Stefano Voltolina, 27 anni, originario di Chioggia. Il giovane si è tolto la vita lunedì pomeriggio, ma il PM ha disposto l'autopsia. In carcere Stefano aveva ritrovato come volontaria la sua professoressa delle medie che siamo riusciti a intervistare poco fa. Stefano lei lo aveva conosciuto nella sua carriera di insegnante nel periodo delle scuole medie e il suo sguardo l'aveva talmente colpita che una volta che l'ha rincrociato nella biblioteca del carcere ha detto: è Stefano. Sì, è andata così come ha detto lei. Quel giorno, io adesso mi ricordo, quel giorno quando lui è arrivato, erano in due, lui e un altro ragazzo, sono entrati così un po' spavaldamente, era la prima volta che venivano in biblioteca, quindi hanno attirato un po' la mia attenzione e lui mi ha immediatamente ricordato qualcosa. E quando poi è arrivato a registrare i libri che aveva preso, gli ho chiesto: ma scusi, lei come si chiama? Stefano. E a quel punto Voltolina, sì, io sono la mezza casa, gli ho detto. E a quel punto so che tutto si è bloccato e dopo non vedevo l'ora di ritrovarlo. Cioè al giovedì quando andavo io dicevo: speriamo che venga Stefano, speriamo che ci sia. 3 volte è venuto e insomma, ovviamente ero contenta di vederlo. La notizia è arrivata praticamente subito. Sì. Cosa ha pensato? Lei ha scritto: è un fallimento. Senta, non è la prima volta che arrivano queste, scusate,
scusate un attimo. C'è una riflessione che deve partire da una storia come quella di Stefano, perché storie come quelle di Stefano non accadano più. Quando io li incontro dentro lì in biblioteca oppure nella redazione di Ristretti, mi sembrano delle persone che hanno tantissime risorse. Sono dei ragazzi in gamba. Spesso riesco in pochi minuti a parlare con loro, arrivare al nocciolo di questioni. E io dico, ma non è possibile che questi ragazzi non abbiano un'altra possibilità. Poi trovo persone adulte che là dentro sono cambiate, e Stefano faceva di tutto. Non si può dire che non ci abbia provato, Tutto quello che gli è stato offerto lui l'ha preso. Quindi non c'era un'altra possibilità per lui? Una testimonianza davvero toccante. Questa è la professoressa, l'insegnante del ragazzo che si è tolto la vita in carcere, questo ragazzo di 27 anni, originario di Chioggia. Forse riusciamo a collegarci con Alex Giuliano. Voltiamo di nuovo pagina, parliamo di influenza Covid, è il picco di stagione, ve lo stiamo raccontando da giorni. Ci sono anche dei fatti eclatanti in alcune zone del Veneto. Pochi giorni fa la terapia intensiva a Montebelluna, abbiamo parlato poi dei 2 casi all'ospedale di Vicenza. Facciamo il punto nelle farmacie, l'osservatorio privilegiato delle farmacie. Alex Giuliano in una farmacia di Bassano, è così Alex? Un buongiorno a te, buongiorno allo studio, buongiorno ai nostri telespettatori. Dici benissimo, siamo a Bassano del Grappa in farmacia in compagnia del dottor Enrico Todesco, perché appunto i fatti di cronaca ci impongono anche di fare una valutazione, il cosiddetto punto del perché di alcuni medicinali e soprattutto un aumento di una sorta di preoccupazione da parte dei cittadini che appunto ricorrono al dottore in farmacia per acquistare quei medicinali da banco, quei medicinali insomma che servono per le prime cure dei sintomi antinfluenzali. Dottore, possiamo dire, partiamo dal discorso della carenza dei farmaci, possiamo dire che effettivamente questo è un problema che segnalate da tempo? Direi di sì, i farmaci hanno cominciato a essere carenti agli inizi del Covid, perché molte molecole sono prodotte in paesi come l'India o la Cina e a un certo punto loro per Covid hanno temporaneamente chiuso i siti di produzione. Ma queste molecole, questi principi attivi vengono prodotti in questi siti per tutto il mondo, per cui se loro non producono tutto il mondo resta senza farmaci. Vorrei anche dire ai nostri telespettatori che fanno uso di farmaci tutti i giorni per qualche tipo di patologia, di non prendersi mai alla fine della scatola e di non restare mai senza farmaco, di avere sempre una certa scorta per prevenire questa mancanza. Parliamo anche di vaccini anti-Covid, vaccini anti-influenzali. Ci sono delle farmacie che sono convenzionate, che sono autorizzate a somministrare i vaccini. Lei, oltre a un consiglio da medico, segnala anche un aumento o poca sensibilità verso la vaccinazione? Ecco, direi che quest'anno particolarmente sono diminuite le vaccinazioni per l'influenza. Forse perché un po' scafati dal Covid molte persone hanno detto l'influenza non è come il Covid, ma non è così. Abbiamo visto anche dal vostro telegiornale che in Veneto ci sono stati 4 pazienti che sono deceduti per l'influenza. Io vorrei fare un invito soprattutto alle persone che hanno qualche tipo di patologia. Facciamo, se non abbiamo ancora fatto, facciamo il vaccino, siamo ancora in tempo. In chiusura, giusto una considerazione su quello che si diceva, la preoccupazione dei pazienti. Non è allarme, però
cosa diciamo a chi viene in farmacia appunto per curare i primi sintomi influenzali? Diciamo che l'influenza è un aumento e ci accorgiamo dai farmaci che noi vendiamo appunto per l'influenza. Ma io direi di rivolgersi immediatamente al medico di base che ci conosce e sa quello che dobbiamo fare per curarci. E allora dalla farmacia alle grazie di Bassano del Grappa è tutto, noi restituiamo la linea allo studio. Grazie Alex, a te e al tuo ospite, e noi ritorniamo alla cronaca, ritorniamo nel Padovano. Aveva tentato 3 truffe, ne aveva messo a segno una ai danni di un anziano di Cadone che ha consegnato 3.500 euro in contanti e gioielli in oro. Il 18enne, questo truffatore, è stato arrestato dalla polizia, ma lo abbiamo incontrato, abbiamo la sua testimonianza. Ho preso questa telefonata da questo maresciallo che mi ha detto che mio figlio aveva avuto un incidente, che ha preso sotto una donna con sua figlia, sulle strisce pedonali, che era in stato di ferma, e mamma e figlia in ospedale. E poi mi ha chiesto 8.500 euro per non farlo andare in tribunale. Non ci ho pensato un attimo. Il maresciallo dei carabinieri ha detto adesso arriva l'avvocato. Tutto in 20 minuti. Erano le 13.30 di ieri quando Gianpietro Geron, 78 anni, ha ricevuto la telefonata del truffatore. Un finto maresciallo che era riuscito a convincerlo ad attendere il suo complice, un sedicente avvocato. Vittime che una volta cadute nella trappola non vengono mai mollate. Sentite Gianpietro. Mi ha telefonato per prendere l'oro e poi mi ha telefonato, è venuto a casa mia, poi mi ha telefonato, ma allora è sicuro che sia tutto oro? Penso di sì. Sono 200 grammi, non lo so, perché io non sapevo neanche averli. Quanto sono? Gli anelli di mia moglie che è morta ancora 3 anni fa. Per tutto il tempo della truffa l'organizzazione aveva tenuto occupati 2 telefoni dell'anziano, quello di casa e anche il cellulare, persone senza scrupoli che non si fermano davanti a niente. Ad attendere il finto avvocato in stazione, un 18enne napoletano incensurato, c'era però la polizia che stava indagando dopo la segnalazione di 3 tentate truffe d'anziani avvenute in poche ore in città. A commettere trasfertisti che arrivano a Padova in treno, di cui ormai conoscono le mosse. Il 18enne è stato trovato in possesso di quanto sottratto all'anziano, 3.500 euro in contanti e gioielli, ed è stato arrestato. Dalla polizia arriva un invito. Nessun carabiniere, poliziotto, avvocato che sia è legittimato a ritirare denaro e peggio ancora oggetti in oro per pagare una cauzione a fine di liberare una persona che è in stato di arresto. Un po' angeli custodi per Gianpietro, i 2 poliziotti che ieri gli hanno comunicato che era tutta una truffa. L'hanno fatto incontrare con il figlio che stava bene, gli hanno restituito tutto. Da Gianpietro un consiglio. Io sono ancora messo mai, ma insomma qualcosa mi arrangio. Cioè, quelli più anziani di me devono stare tanto attenti al giorno d'oggi. Quando sono uno il campanello di non aprire, ma io non rinnovavo e guardo prima a guardare chi sono. Ora sono magari a volte quelli del telefono, ora io non apro nessuno. Cioè, questo l'ho aperto per mettere, è l'avvocato, sto maresciallo, è l'avvocato che suona il campanello, faccia entrare, ora cosa devo fare? Cioè, io ci ho creduto all'incidente. Sempre nel Padovano, rapina a mano armata in una tabaccheria a Busa a Vigonza. Un bandito con il volto coperto martedì sera è entrato nel negozio quando fortunatamente non c'erano clienti e puntando una pistola al titolare si è fatto consegnare l'incasso, circa 300 euro, poi è scappato. Non appena il bandito ha lasciato il negozio, il titolare illeso ha subito allertato i numeri di emergenza. I carabinieri hanno già acquisito i filmati delle telecamere di sorveglianza per cercare di identificare il rapinatore, così dunque a Busa a Vigonza. E noi adesso rimaniamo sempre nel Padovano per una truffa. Andiamo a Saunara, per la precisione a Villatora. La parrocchia di Villatora è stata vittima di una truffa informatica. Inizia così l'edizione straordinaria del bollettino parrocchiale che annuncia il grave raggiro subito dalla parrocchia della frazione di Villatora di Saunara.
In termine tecnico viene chiamato smishing. Di fatto si utilizzano messaggi telefonici falsi per indurre la vittima a condividere informazioni sensibili o autorizzare operazioni bancarie a favore di criminali. Sconfortato e dispiaciuto il parroco Don Valentino, che ha subito il raggiro. I malviventi informatici, infatti, lo hanno ingannato facendogli credere di bloccare un tentativo di truffa. Ma invece di bloccare la frode, il sacerdote ne è stato vittima. L'ammanco complessivo è di 162.000 euro, soldi raccolti e risparmiati in vista di interventi di manutenzione sulle opere parrocchiali e destinati in parte alla realizzazione di un magazzino. Anche questa volta, come spesso accade con queste truffe, il primo messaggio arriva nella serata del venerdì, quando gli sportelli bancari sono chiusi ed è impossibile avere conferme sulla correttezza delle azioni che il truffatore al telefono sollecita di fare. Truffatore che dimostra sempre una conoscenza approfondita di informazioni sensibili. Quando il parroco il lunedì seguente è stato avvisato dalla banca degli ammanchi, ha subito sporto denuncia. La speranza è che si possa recuperare il denaro. E noi andiamo a Saonara, dove c'è la nostra Chiara Gaiani con la sindaca. Buongiorno Chiara. Cristian, buongiorno ai telespettatori. Sì, siamo con Michela Lazzaro, sindaca di Saonara. Una comunità davvero vicina in questo momento alla parrocchia di Villatora, con cui voi collaborate sempre. Beh, la parrocchia di Villatora è la parrocchia del nostro comune. Noi in questo momento siamo vicini a Don Valentino, gli vogliamo dire che noi siamo qui per qualsiasi cosa. Purtroppo quello che è accaduto è una cosa bruttissima, è bruttissima a chiunque accada, ma in questo caso ad una parrocchia è ancora più brutto. E Don Valentino probabilmente è stato colto in un momento così che non ha abbassato le antenne, sicuramente non è uno sprovveduto Don Valentino, e quindi è una cosa che dobbiamo pensare che può capitare veramente a tutti. Io sono vicina come sindaco a Don Valentino, a tutta la comunità di Villatora, e lo siamo vicini tutti, penso, in questo momento. E come comune molto spesso abbiamo organizzato degli incontri insieme con i carabinieri, con la polizia locale, per gli anziani e non solo, per dare delle indicazioni pratiche di quello che bisogna fare quando si viene avvicinati da truffatori, e questo lo continueremo a fare e lo continueremo a fare sicuramente, perché l'informazione non è mai sufficiente, come vediamo purtroppo, però veramente basta un attimo per che ti portino via tutto quello che hai messo da parte per una parrocchia molto importante, perché sono risorse importanti che servono per far andare avanti la parrocchia e dare continuità, per fare gli interventi su quello che serve fare, quindi veramente dispiace. Io mi auguro che si riesca a far leva sull'importo dei bonifici che è stato fatto, che è notevole. Perché mi pare sia di 40.000 euro, quindi sì, davvero una cifra molto importante. Sono degli importi che hanno dei range oltre i quali non si può arrivare, quindi io spero che questo sia un modo, si possa far leva appunto su questa cosa, perché queste somme vengano restituite alla parrocchia, me lo auguro davvero. Ecco, voi ovviamente continuerete a seguire su questa vicenda, è stata sporta dalla parrocchia, dal parroco Denuncio, quindi c'è un'indagine in corso. Nel frattempo ricordiamo la giornata di oggi, perché oggi è l'11 gennaio, 2 mesi fa, l'11 novembre, la tragica morte di Giulia Cecchettin. Ricordiamo insomma che davvero per molti giorni abbiamo visto il suo volto qui davanti al comune di Saonara, come ci aveva anticipato. Ogni 11 e sicuramente per tutto l'anno Giulia sarà ricordata, e infatti un'ora fa è uscito il post sulla pagina Facebook del comune. Sì, anche oggi l'abbiamo ricordata con una foto che abbiamo fatto nella palestra del nostro comune, dove abbiamo appeso la gigantografia di Giulia con dei ragazzi che si abbracciano e con un messaggio che Papagino ha letto durante la cerimonia funebre a Santa Giustina, dove richiamava noi genitori ad educare
educare i nostri figli nel rispetto delle donne, nel insegnare ai nostri ragazzi il rispetto e evitare appunto il possesso, non deve esserci, non deve esistere nei confronti appunto di qualsiasi persona, in particolare nei confronti delle donne. E quindi questo è un richiamo che vogliamo fare tutti i mesi, proprio per non dimenticarci di Giulia innanzitutto, ma proprio anche per portare avanti questo messaggio che Papagino aveva voluto in tutti i modi appunto portato in quei giorni appunto a tutti noi cittadini di Saonara e non solo. È un messaggio che va ricordato, che va sempre rinfrescato. Sì, bisogna sempre rinfrescarlo per non dimenticarci. Allora io ringrazio Michela Lazzaro, sindaco del comune di Saonara, ringrazio Andrea Benetti per la collaborazione tecnica. Cristian da Saonara, ti restituisco la linea. Grazie infinite Chiara, a te Andrea Benetti e alla tua ospite. Noi ritorniamo in provincia di Belluno il prossimo 19 gennaio. I superstiti e sopravvissuti del disastro del Vajont, oltre a una rappresentanza della comunità longaronese, incontreranno Papa Francesco in un'udienza privata a Roma. Sarà una grande giornata, un momento emozionante in cui fare memoria del Vajont e per gettare un seme di speranza con il pontefice, commenta il sindaco di Longarone Roberto Padrin. Sarà un vero e proprio pellegrinaggio, quello organizzato dalla Fondazione Vajont. Oltre all'udienza in Vaticano sarà celebrata una messa nella Basilica di San Pietro. Le iscrizioni per l'udienza pontificia sono aperte e ci sono ancora diversi posti disponibili. Adesso per noi qualche istante di pubblicità, poi tanti ospiti, davvero tanti ospiti, perché abbiamo ancora tanto da raccontarvi. A fra pochissimo. Di nuovo in diretta per proseguire questo nostro racconto del Nord-Est in questo giovedì 11 gennaio. Tanti fatti di cronaca, lo avete sentito, siamo stati a Treviso, a Padova, abbiamo parlato di truffe, del ritrovamento di Willy, quel signore che mancava da tempo da casa, era scomparso il 22 di dicembre, è stato ritrovato. Ci siamo collegati con la nostra Anna Maria Parisi in una zona di Marghera poco distante dal luogo dove c'è stata la strage del bus. È stato ritrovato morto, sarà effettuata un'autopsia sul suo corpo, per il momento è giallo. Vi abbiamo parlato poi di furti e di vandalismo, però insomma ci sono anche le pagine belle, ci sono anche le pagine positive, e per questo saluto e ringrazio i miei due nuovi ospiti. Se ci seguite li conoscete entrambi, è da un po' che non li invito, colpa mia, ma insomma oggi recuperiamo Yuri, titolare di diverse palestre nella Marca trevigiana, il suo marchio è il Dorian Gray, e Pierpaolo Longo, che saluto e ringrazio, è rappresentante del mondo delle piscine, della FIN, della Sonuoto, insomma. Lui osserva e monitora sempre questo mondo variegato degli impianti natatori. Sia con Yuri che con Pierpaolo Longo ci siamo occupati più volte delle riaperture, del caro bolletta, del momento durissimo del Covid, con tutte le conseguenze che ci sono state per questi impianti. Io vi chiedo solo una battuta, poi approfondiremo. Com'è la situazione sul fronte bollette? Stanno davvero calando o no? Pierpaolo. Beh, allora, senza ombra di dubbio stanno calando rispetto ai momenti di picco, parliamo 2020-2021, dove abbiamo avuto delle bollette, delle fatture davvero insostenibili per qualsiasi tipo di attività. Non siamo certo tornati al regime 2019, cioè quell'anno che ha preceduto l'era del Covid, ma abbiamo ancora dei rincari che comunque si fanno sentire e pesano su quelle che sono le attività, ben poi tenendo presente che scontiamo ancora un'IVA agevolata al 5%, che però con il prossimo anno dovrebbe tornare al rigore ordinario. Per cui sì, la situazione è sicuramente in miglioramento. Per fortuna i flussi di cassa sono tornati per la volontà delle persone di ritornare nei nostri impianti ad essere quelli che si sono sempre stimati. Il parametro dei costi però certo non è più quello del 2019, non solo per i costi. Ci vuole dare un dato.
Sì, giusto prima di partire abbiamo consuntivato il 2023, per quanto riguarda il gas siamo intorno a un 60%, ancora più alto rispetto al 2019, per quanto riguarda l'energia elettrica siamo tra il 35 e il 40%, pannelli fotovoltaici poi a parte. Quindi le bollette stanno calando, per modo di dire, e stanno calando rispetto, diciamo, alla fase acuta, non certo rispetto al 2019. Confermi, Yuri? Allora, confermo sì, anche perché comunque noi a differenza, diciamo, delle piscine abbiamo un vantaggio che comunque non abbiamo tutti quelli consumi là, però comunque tornare alla normalità sicuramente ci vorrà qualche anno, ma questo si sapeva già, quindi noi comunque per fortuna però ecco dopo il Covid le cose stanno cambiando e questa è la cosa forse fondamentale, che comunque la gente forse ha capito quanto importante è lo sport. E quindi diciamo che i nostri centri sono pieni, cioè nel senso comunque la gente sta tornando e comunque sta credendo ancora di più. E questa è una cosa comunque positiva che va, diciamo, a coprire quello che è il danno. Quindi nel male abbiamo il bene che la gente torna in palestra e c'è veramente, e soprattutto i ragazzi. E questa è una cosa che a me fa molto piacere. Tu sai bene quanto io ho lottato per lo sport e penso che lo sport è veramente salute. E avere i ragazzi giovani nelle palestre è veramente una cosa bella e questa ripaga il tutto. Più volte negli anni duri del Covid abbiamo parlato di questi giovani che non uscivano da casa, che dovevano essere portati in palestra. Mi ricordo una mamma che ti aveva scritto, ne avevamo parlato, insomma. Sono racconti duri, ma insomma li abbiamo superati. Diciamo che siamo sulla strada giusta, superati forse no, perché comunque purtroppo è rimasto qualcosa, ma come hai detto questa mamma, ma forse anche più mamme, veramente hanno ringraziato e i giovani hanno capito che lo sport fa bene e questa è la cosa fondamentale. Allora, di sport torneremo a parlare in maniera più approfondita fra pochissimo. Io volevo introdurre questo tema perché è uno dei temi dell'agenda politica, il caro bolletta, l'energia. E ne abbiamo parlato anche la volta scorsa con il segretario del Partito Democratico del Veneto, Andrea Martella, che saluto e ringrazio. Buongiorno segretario, perché ecco, ci eravamo lasciati l'ultima volta con lei che diceva il governo sta facendo troppo poco sul fronte del caro bolletta, del caro energia, forse doveva darsi delle priorità diverse nella legge di bilancio. Mi corregga se sbaglio. Sì, si ricorda che facevo un ragionamento sul fatto che l'inflazione, l'aumento dei mutui, l'aumento del carburante negli scorsi e dei costi dell'energia, che pure stanno scendendo in questo periodo, fa sì che la vita delle famiglie italiane, venete e di molte nostre imprese è più difficile. Quindi bisognerebbe intervenire per sostenere le famiglie e i lavoratori, soprattutto con i redditi più bassi. Bisognerebbe intervenire per sostenere la sanità, e cioè per evitare che poi i costi della sanità a cui spesso i cittadini devono fare fronte rivolgendosi al privato pesino ancora di più sulle tasche delle famiglie. E in più bisognerebbe sostenere gli enti locali, perché poi gli enti locali, quando non hanno i fondi, tagliano le tariffe, aumentano le tariffe delle mense, dei trasporti, e queste vanno a incidere sul bilancio delle famiglie. Ecco, questo è un ragionamento che credo essere ancora molto attuale. Purtroppo l'attuale governo non ha dato delle risposte efficaci sufficienti. E in questo contesto si inserisce un altro dibattito, è una partita che sembra chiusa, però non è chiusa per i sindacati, quello del salario minimo. Nelle scorse ore è uscita in particolare la CGIL veneziana, perché a Venezia il tema è particolarmente sentito e a tal proposito abbiamo un servizio. Poche città, anzi forse nessuna tra le maggiori del nord-est, è interessata al dibattito sul salario minimo quanto Venezia. Capoluogo di provincia con reddito più basso di tutto il Triveneto, Venezia, Mestre e Marghera offrono in prevalenza posti di lavoro poco qualificati e con contratti collettivi nazionali sotto i 9 euro all'ora. Parliamo del contratto dei servizi fiduciari che arriva a 5,78 euro all'ora, piuttosto che quello che riguarda una gran parte delle catene alberghiere a 8,16 euro all'ora.
contratti e salari da fame che non consentono alle famiglie di arrivare alla fine del mese, famiglie che sono colpite anche dall'inflazione, dal caro dei prezzi che tutti vediamo e che tutti viviamo. Le difficoltà le vivono tutti, ma a Venezia, dove 30.000 persone lavorano come cuoco, cameriere o barista a 8,45 euro all'ora e altre 20.000 sono impiegate con mansioni di cameriere negli alberghi, si vivono ancora di più, perché è un'economia che produce redditi fragilissimi. La CGIL chiede interventi urgenti in materia fiscale con una riforma che riduca le tasse sul lavoro dipendente ed un rinnovo dei contratti nazionali, in alcuni casi fermi da oltre 5 anni. C'è una vera e propria emergenza salariale nel nostro territorio, che è aggravata dal fatto che molti di questi lavori sono lavori stagionali, lavori che si fondano su un'economia precaria come quella del turismo e che non produce dal nostro punto di vista occupazione stabile e di qualità. Quindi quello che chiediamo è che si costituisca nell'area metropolitana di Venezia un tavolo di confronto per affrontare questa emergenza, per trovare soluzioni condivise e per dare risposte a migliaia di lavoratori. Serve invertire le scelte economiche nel nostro territorio, dare una risposta salariale alla famiglia, altrimenti rischiamo che la provincia di Venezia diventi sempre più povera tra le province del nord-est. Martella, la partita politica sul salario minimo è chiusa? Tra l'altro veneziano è anche il presidente del CNEL, Brunetta, mi viene in mente adesso. Sì, e anche lei è veneziano, quindi insomma... certo. Il governo di centrodestra ha affossato la nostra proposta sul salario minimo, che, parliamoci chiaro, non è che avrebbe risolto tutti i problemi, non è che avrebbe affrontato tutte le questioni che riguardano la precarietà, l'insicurezza del lavoro, ma avrebbe dato una risposta in termini di civiltà ad un lavoro sottopagato, decidendo che sotto una certa cifra, 9 euro, non si poteva andare, naturalmente solo dove non esistessero dei contratti nazionali superiori ai quali fare riferimento. Abbiamo visto nei dati di cui ci ha parlato la CGIL che non si è, cioè neanche nella provincia di Venezia, nella città metropolitana di Venezia ci sono molti contratti che sono sotto quella cifra. Quindi era una questione di dignità del lavoro e di giustizia sociale. Il governo, secondo me sbagliando, non ha voluto affrontare la questione, poteva essere un'occasione per lavorare ad un risultato comune e per motivi ideologici la Meloni, che aveva detto di no all'inizio, che aveva detto no all'insediamento del suo governo, ha continuato a farlo, l'iter è bloccato, come si dice, ma non continueremo a batterci perché l'attualità di un lavoro meglio retribuito rimane un'urgenza per il nostro paese e anche per migliaia di cittadini del Veneto. E senta Martella, rimaniamo in ambito politico, mancano 6 mesi alle europee, ma insomma il quadro si sta infiammando giorno dopo giorno e in maniera anche veloce, soprattutto in casa centrodestra. Poche ore fa è calato il sipario, pare, sul terzo mandato, perché Tajani, leader di Forza Italia, ha utilizzato parole inequivocabili. Le leggi non si fanno ad personam, né per Zaia né per Emiliano, niente leggi quindi sul terzo mandato. Sono parole molto nette quelle di Tajani, come le legge? Ma guardi, le condivido perché sostanzialmente le ho già pronunciate, già dette in altre occasioni. Qui bisogna sgombrare il campo, non è una questione che riguarda una forza politica o un'altra, una persona piuttosto che un'altra, un presidente del PD piuttosto che uno della Lega. È una questione che riguarda gli assetti della nostra democrazia, cioè i pesi e i contrappesi che possono permettere di mantenere un equilibrio. Quando c'è un presidente della regione che è eletto direttamente, si esercita la sua funzione per 10 anni, nel caso di Zaia sono già 15, e c'è oggettivamente un eccesso di potere, una concentrazione di potere rispetto ai consigli regionali, rispetto alle giunte regionali, e quindi è giusto cambiare dopo 10 anni, è giusto che ci sia un'alternanza democratica e questo è un ossigeno per la nostra democrazia. Del resto la democrazia è fatta di regole, è fatta di rispetto di regole che devono poi determinare il voto degli elettori e serve anche per tutelare le minoranze. Quindi in questo senso io ho talmente tante critiche da muovere a Zaia
che non è che ho bisogno di questo argomento per dire ma non ci deve essere il terzo mandato. Non regge il fatto che dice ma per i parlamentari esercitano un potere legislativo, non esecutivo. Lei dice sono cose diverse e quindi questo vale anche per i governatori del PD, Bonaccini, Emiliano. Ma certo, vale anche per loro, ho avuto modo di dirlo pubblicamente e anche personalmente. Non è un tema di fare una legge per qualcuno, ma di fare delle leggi che permettano alla nostra democrazia di funzionare. E senta Martella, quindi di fronte a una Lega che è pronta a intervenire con un emendamento, lo ha detto Andrea Crippa, Forza Italia, PD e immagino anche Fratelli d'Italia sono pronti a respingere questa proposta, quindi di isolare la Lega? Io ho l'impressione che quell'emendamento non avrà grande fortuna in Parlamento e lo dico per delle ragioni. La Presidente del Consiglio durante la sua conferenza del 4 di gennaio ha detto che riguarda il governo ma il Parlamento si vedrà e insomma non mi è sembrato un gran viatico. Forza Italia abbiamo ricordato le parole prima, noi abbiamo una posizione, ribadisco, non contro qualcuno ma per il funzionamento della democrazia, quindi non siamo d'accordo. L'impressione è che quell'emendamento non avrà una grande fortuna, non so nemmeno se verrà presentato, comunque se dovesse essere presentato mi pare difficile. E senta Martella, avrà più fortuna l'autonomia perché la prossima settimana arriva in Senato il DDL Calderoli e lì la Lega intende fare sul serio, non solo la Lega. O è un bluff? Ma diciamo la discussione inizierà alle 16. E poi una volta approvato al Senato dovrà andare alla Camera ricomincerà tutto l'iter. Io dubito che sia approvata prima delle elezioni europee perché anche su questo in questo momento c'è uno scambio tra la Lega e Fratelli d'Italia che ha come oggetto l'autonomia e il premierato, però insomma non so questo scambio quanto possa durare. Nel merito, cosa vuole? Si è parlato per tanti anni di autonomia, io sono per l'autonomia, l'abbiamo detto e spiegato in mille modi come si può realizzare, come poteva essere utile al Veneto, è per questo che io ho presentato prima di tutti delle proposte e quello che ne viene fuori adesso è un sistema di autonomia, io credo, irrealizzabile, non finanziato, con mancanza quindi di risorse finanziarie e con tutti dei meccanismi che lo rendono un provvedimento davvero intricato. Quindi si parla di appuntamento con la storia, temo che sarà un appuntamento mancato perché un'autonomia che poteva servire realmente ai cittadini, alle nostre imprese, al nostro territorio, con quello che si sta per approvare al Senato non si riuscirà a realizzare. Martella, grazie davvero, noi ci aggiorniamo come sempre alla prossima. Grazie Andrea Martella, senatore e segretario regionale del Partito Democratico. I temi dell'autonomia della politica sono tanti, li vedete sia a livello nazionale che locale. Vi chiedo proprio brevissimamente, sul salario minimo, voi siete imprenditori, tu saresti d'accordo sul salario minimo, Iuri? Allora, diciamo che qua in Italia purtroppo siamo quelli che sono all'opposizione sono sempre pronti a criticare a chi c'è il governo e viceversa. Poi però quando arrivano al governo nessuno fa mai nulla e siamo noi imprenditori purtroppo che dobbiamo rimboccarci le maniche e affrontare tutte le situazioni. Quindi il salario minimo per quanto riguarda me, secondo me, io non sono a favore ma per un semplice motivo. Io penso che una persona se merita non ha bisogno di un salario minimo. Siamo noi che paghiamo le persone e che abbiamo bisogno delle persone, ma se una persona non merita, perché io le devo dare anche il minimo? Se non merita, quindi io va devo essere lasciato libero. la contrattazione tra imprenditore, perché se no lavoratore. diamo garanzia ai ragazzi o ai dipendenti comunque di fare quello che vogliono. Valgono o non valgono, loro devono prendere uno stipendio, ma perché? Allora non c'è più l'interesse di far bene, ma lasciamoli, coinvolgiamoli e che facciano bene e se meritano siamo noi stessi a non voler lasciarli andare a casa. O lasciarli andare anche da un'altra parte. E quindi essere pronti a dare molto di più del salario minimo, diciamo. Ma sai, ascoltando un po' uno degli imprenditori più importanti in Italia, Briatore, ha detto anche lui la stessa cosa e sono molto d'accordo con lui. Noi dobbiamo vedere chi vale e chi non vale. Dopodiché decidiamo noi, perché noi
facendo gli imprenditori non siamo anche scemi, valutiamo le cose. Pierpaolo. Ma con tutto il rispetto per il senatore dobbiamo anche ricordare che veniamo da 10 anni di governo di centrosinistra, per cui il tema poteva essere bello che sfoderato e trovato nella soluzione in questo tempo. Per quanto riguarda il salario minimo, ricordiamo anche che in Italia il 90% della contrattualistica è data dalla contrattazione collettiva, per cui non c'è l'esigenza che si respira in altre parti d'Europa. Ci sono 1.300.000, se non sbaglio, lavoratori che sono effettivamente sotto soglia. Ecco, eventualmente su quello è giusto agire, perché la dignità del lavoratore penso che sia una priorità. Però dobbiamo stare attenti a non confondere salario, quota oraria lorda e netta. Il vero problema dello Stato italiano è sicuramente il cuneo contributivo e fiscale, che depaupera la ricchezza della famiglia. Concordo con Yuri pienamente per quanto riguarda la meritocrazia, perché anche noi nei nostri impianti, i ragazzi che accedono, siamo un po' i primi lavori che affrontano i giovani e si educano al mondo del lavoro. Partono con un tariffario, sono molto tranquillo anche nel dichiararlo, i nostri ragazzi all'entrata sono tra i 10 e i 12 euro, per cui siamo ben oltre la soglia dei 9 euro decantati dal centro-sinistra. E da lì ovviamente c'è un apparato formativo, l'istruttore diventa coordinatore, diventa allenatore, allenatore 1, allenatore capo. C'è la possibilità di crescere. E quindi con tutta una serie di benefit che, ricordiamo giustamente, è l'imprenditore, il gestore che poi va a sviluppare, ma nel proprio interesse. Cioè, se io ho le risorse umane che funzionano e mi danno un riscontro oggettivo dato poi dal ritorno, dalla fidelizzazione dell'utente all'interno della struttura, sono io il primo a premiare la risorsa che ha questa grande capacità. L'imprenditore ne ha tutto l'interesse. Vi faccio un'altra domanda, perché è un tema che con voi abbiamo affrontato molto spesso. Ritorno sempre al Covid, ma per le piscine e le palestre è stato un momento particolarmente drammatico, forse più di altri settori, e noi lo abbiamo sempre monitorato. È ritornata la manodopera, perché a un certo punto tanti istruttori di palestra, tanti istruttori di nuoto se ne sono andati, perché le palestre erano chiuse, non potevano lavorare, e quindi sono finiti nel manifatturiero, magari in settori che davano una continuità maggiore. Yuri, allora, diciamo fai fatica a trovare istruttori di bodybuilding o di fitness? Per fortuna no, ma anche perché soprattutto il nostro settore è un settore che piace e per il momento va anche di moda, e quindi alla gente, ai ragazzi piace ancora lavorare, anche perché alla fine è un bel lavoro. È un lavoro soprattutto che ti permette di crescere, e questa è la cosa fondamentale che io voglio far capire ai giovani, cioè che non devono pretendere, ma devono investire su se stessi, devono imparare e devono sapere che si può crescere, e si può crescere all'infinito. Cioè, se tu sei bravo nelle palestre, nelle strutture delle palestre, puoi guadagnare tanto. Poi se non sei bravo, ascolta, è giusto che stai a casa. Sei tranchant su questo. E tu sei talmente bravo che apri una quarta palestra. Non facciamo pubblicità, però fino a 2 anni fa parlavamo delle difficoltà. Questo è giusto sottolinearlo, lo dico a chi è a casa. Parlavamo delle difficoltà immense degli imprenditori alle prese con impianti chiusi, iscrizioni in diminuzione, caro bollette e quant'altro. Tu rilanci, e quindi sei pronto ad aprire, me lo sono segnato, a Soligo e dopo a Castello di Godego. Bravissimo. Allora, diciamo che io durante il Covid, ma come tutte le nostre strutture, noi abbiamo subito più di tutti, e questo lo sappiamo già. Io ho lottato durante il Covid e questo è stato apprezzato. La gente ha capito il nostro format, la gente ha capito come lavoriamo, e questo mi ha permesso comunque di crescere. Noi appunto adesso sabato facciamo l'inaugurazione, e tolgo l'occasione e invito un po' a tutta la gente di Soligo e dei dintorni a venire dalle 17 in poi, inauguriamo la 3ª sede. Ma perché? Perché comunque tanta gente da Soligo veniva nella nostra palestra di Vidor, e su richiesta della gente io ho valutato, giustamente deve valer la pena, credo, e facciamo questo. Poi fra la 2 mesi palestra apriamo... chilometro zero, giustamente. Appunto. Poi fra 2 mesi, appunto, come dicevi, apriamo anche a Castello di Godego. Ma perché? Perché comunque il format funziona, e a me piace quando la gente è contenta e quando la gente è soddisfatta. Questo significa, e torniamo al discorso di prima, che le persone stanno ritornando in palestra e anche nelle piscine, insomma, e non era scontato fino a qualche tempo fa. Devo dire che non era scontato, non è stato facile neanche arrivarci, perché comunque il 2022, che comunque non è un anno macchiato eccessivamente dalla pandemia, è stato un anno molto difficile per le piscine. 2023 è stato il vero primo anno di rientro anche di un cambio
psicologico nell'affrontare l'ambiente sportivo, che comunque è un ambiente promiscuo e in particolare nelle piscine sono numeri importanti. Però, come diceva giustamente Yuri, c'è l'entusiasmo di riprendere, anche perché ricordiamoci che l'esercizio costante e continuativo è un palliativo all'attività farmaceutica, quindi fa molto bene per quanto riguarda la salute a tutte le età. Cioè chi fa effettivamente un allenamento costante da giovane, ma poi riesce a mantenerlo anche nell'attività lavorativamente attiva e soprattutto con la terza, quarta, quinta età, è un investimento in salute. Tra l'altro prima eravamo in farmacia con Alex e Giuliano collegati da Bassano, e lo sport comunque previene e limita la richiesta di farmaci e quant'altro, e questo va sottolineato. C'è il protocollo Palestra della Salute in Regione Veneto, che sta sviluppando sotto questo aspetto proprio l'idea della prescrizione dell'attività fisica in palestra a basso carico per quelle categorie diagnostiche croniche, i cardiopatici, chi soffre di diabete e quant'altro, piuttosto che la terapia farmaceutica. Non è che tutti devono fare panca pesante, insomma. No, anche perché soprattutto nelle mie strutture, cioè noi lavoriamo veramente con la gente normale e lavoriamo soprattutto sulla salute, e questo lo voglio specificare, e lo vorrei proporre al governo, visto che parlano di tante cose inutili e si criticano, di pensare invece di introdurre lo sport presso le scuole più volte alla settimana. Ecco, questo sarebbe una cosa che penso metterebbe d'accordo un po' tutti, perché tutti abbiamo figli e lo sport sappiamo quanto bene fa alla salute. Allora, torniamo su questo con alcuni vostri consigli, perché stanno ritornando in palestra, penso oggi più che mai, dopo le feste, con uno zaino carico di sensi di colpa, e quindi ne parliamo fra pochissimo. Io intanto vi do due aggiornamenti di cronaca. Mattia Pizzaia, Alessandro Granziere in regia, di saluto, li ringrazio davvero. Ecco, questo l'elicottero che è stato utilizzato nelle scorse ore, l'elicottero del 14° nucleo di Belluno dei Carabinieri, per monitorare le strade del Veneto, soprattutto dell'Alto Veneto. Monitorati in particolare i centri di Vittorio Veneto, Cordignano e Tarso, impegnate le pattuglie delle stazioni territorialmente competenti e del nucleo operativo e radiomobile di compagnia. Nel corso della giornata vi daremo anche l'esito di questo controllo straordinario. Vi mostro anche quest'altra fotonotizia che arriva da Castelcucco, soltanto un attimo, dove c'è stato un incidente nei boschi, per l'appunto sopra Castelcucco. Ecco, qui si tratta di un uomo del posto che stava tagliando la legna nei pressi della sua proprietà, soltanto un attimo, eccolo, e si è procurato una frattura all'arto inferiore. Inizialmente sembrava peggio, insomma è stato raggiunto sul posto da medico e infermieri del SUEM di Pedemontana Emergenza, è stato portato a Montebelluna per tutti i trattamenti del caso. Ci vediamo fra poco. Ritorniamo in diretta per parlare di benessere, di salute, di fitness, perché c'è anche questo capitolo, fortunatamente. Siamo qui, insomma, ci siamo riuniti con Yuri della palestra Dorian Gray e con Pierpaolo Longo della Sonnuoto, direttore di un impianto natatorio, tra l'altro a Bassano. Quindi ci siamo ritrovati dopo un po' di tempo, perché negli anni del Covid, del caro bollette, abbiamo fotografato sempre delle situazioni un po' impietose, e invece adesso c'è da fotografare fortunatamente una bella invece situazione di ritorno allo sport. Ne parlavamo con Yuri, tanti giovani che stanno ritornando in palestra, anzi che stanno venendo per la prima volta, immagino. Veramente, allora diciamo che la verità, perché bisogna dire anche le cose, i social hanno aiutato molto su questo, e quindi durante il Covid la gente era chiusa in casa, non sapeva cosa fare, guardava il telefono e c'erano i social, quindi tutti questi influencer adesso fanno anche bene a volte, quindi la gente ha capito che comunque lo sport fa bene al fisico, comunque a livello estetico, e quindi è tornata in palestra e sta tornando, cioè quella che c'era sta tornando, ma comunque viene anche gente nuova, e questa è veramente una cosa bella, proprio bella. Poi è anche vero, ecco, farei un appello a questi ragazzi che comunque i social vanno presi come tali, cioè nel senso non guardiamo troppo, non ci facciamo prendere tanto,
e affidiamoci a gente che comunque conosciamo, perché purtroppo sui social la gente vende. Ci sono anche tanti che si improvvisano esperti di fitness, danno consigli magari non richiesti. Ma sai, allora, vendono. E quando uno vende, esperto o non esperto, vende. E purtroppo chi è bravo allora in marketing funziona molto meglio dell'esperto. E questa è una cosa veramente da tenere sott'occhio, e soprattutto faccio un appello anche ai genitori di tenere sott'occhio i ragazzi. Noi facciamo il nostro meglio e comunque facciamo controlli, parliamo, però dopo ci sono anche i genitori che devono intervenire. Infatti noi presso le nostre strutture ai minorenni, diciamo, facciamo sempre accompagnare dai genitori, e quando vediamo qualcosa che non va facciamo intervenire i genitori, parliamo e cerchiamo di affrontare il problema, perché purtroppo il rischio è questo adesso, è veramente tanta gente che viene, però purtroppo tanti sbagliano a seguire anche gente sbagliata. E quindi questo magari nutrizionisti o comunque sostanze un po' borderline. Ecco, allora purtroppo noi non vogliamo parlare, ma è la realtà. E quindi io controllerei sempre lo zaino, controllerei sempre l'armadietto del figlio o della figlia, soprattutto del figlio, perché loro ci tengono un po' di più. Cioè chi promette che in poco tempo si può raggiungere un risultato si deve aiutare con qualcosa che però non fa bene alla salute. E a lungo andare dopo ci rimetti. Ecco, quindi cerchiamo di affrontare le cose, cerchiamo di fare palestra, facciamola bene, facciamoci seguire, visto che alla fine gli istruttori sono in sala presenti, quindi seguiamo loro. Dopodiché tutto il resto va controllato. Ecco, questo sì. Questo è un'alert importante, lo condividi Pierpaolo? Assolutamente, lo condivido e lo sottoscrivo, anzi dirò di più, che è vero, il social ha dato un'impronta diversa a quella che è l'attività sportiva, però ha sempre teso a rendere solo il ragazzo o la ragazza, mentre frequentare la palestra o l'impianto sportivo, l'attività di gruppo, riporta a quel concetto di socialità e di educazione e rispetto nel confronto reciproco anche tra coetanei o tra ragazzi e ragazze o adulti di età diverse, che è fondamentale nell'educazione di tutti i giorni, e credo che oggi più che mai lo sport sia la realtà che permette questo tipo di crescita. Io ricordo bene quando ci arrivavano i più piccolini, usciti dall'isolamento dato dal Covid, magari con i centri estivi, se non poi con la prima parte della stagione sportiva di settembre, come dagli occhi, dal comportamento, dalla capacità coordinativa ci fossero dei grandi problemi che invece l'attività fisica in palestra o l'attività acquatica coordinativa previene e educa nello sviluppo. Tante situazioni che leggiamo adesso nell'attualità derivano forse proprio per questo mancato approccio, per cui ben venga che nel 2023 ci sia stato un ritorno, tra virgolette, al passato, ma con l'entusiasmo di vivere un presente futuro. Quindi lanciamo un appello: se ci state guardando e siete divorati dal senso di colpa dopo le abbuffate natalizie, rivolgetevi a un istruttore di palestra, fatevi seguire da gente che è esperta. Che è affidabile soprattutto e che la vedi davanti, perché comunque purtroppo tramite i social si scrive, si mandano delle foto, ma poi in realtà tu non vedi nessuno. Ci sono per fortuna le strutture, ma non sono le mie, ci sono anche altre strutture, quindi importante andare in palestra e fare attività fisica, e questo è fondamentale. Poi affidarsi a gente giusta, informarsi bene e non aver fretta, perché purtroppo non è vero che in poco tempo si possono raggiungere certi obiettivi. Quindi bisogna purtroppo darsi da fare, investire del tempo e essere continui, perché se noi pensiamo dopo le feste si torna in palestra e in un mese ci si rimette a posto, anche no. Quindi deve essere una cosa continua, anche perché, ripeto, bisogna essere... Nessuna speranza, non ci dai nessuna speranza. No, niente speranze. Bisogna essere continui e tenere duro. Diciamo che la realtà... È la pratica poi del nuoto questa, no? La costanza, la respirazione. Sì, poi il nuoto in particolare modella il fisico come la palestra, ma con altri canoni completamente diversi. Certo non abbiamo i filtri, per cui dopo anche nell'approccio della vita reale, se il nostro fisico smaltisce questi chili di troppo che tutti noi effettivamente nelle feste ci siamo goduti, e per fortuna che è andato così, anche perché viviamo un prodotto enogastronomico che insomma ci permette di dare business anche per chi come noi gestisce strutture sportive e palestre, che sono l'ABC di una buona e salubre attività sportiva costante. Quindi
c'è tempo e modo per correre ai ripari, bisogna farlo con gente esperta e bisogna darsi la pazienza, quindi questo è il messaggio che lasciamo, nessuna ricetta magica. Allora, io vi ringrazio davvero, è stato un piacere ritrovarvi, grazie Pierpaolo Longo, direttore di impianto natatorio a Bassano, poi rappresentante di Assonuoto, di FIN e quant'altro, grazie a Yuri della palestra Dorian Gray che aprirà i battenti fra poco a Soligo e poi a Castello di Godego, cioè una realtà quindi che si amplia, un'avventura imprenditoriale che va in porto e io vi ricordo soltanto che rientriamo in diretta alle 18:30 con l'edizione regionale dei telegiornali, 19 Venezia, 19:30 Treviso con Belluno. Prima di dare il meteo vi ricordo che subito dopo andrà in onda il film canadese del 2009 Una stella in cucina. Grazie a Alessandro Granziera, grazie a Mattia Pizzaia dalla regia, grazie a tutti voi per la cortese attenzione, buon proseguimento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Tempo stabile sul nostro territorio, ci attende un'altra splendida giornata di sole. Previsioni per giovedì 11 gennaio. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, non sono attese piogge, il cielo sarà sereno o al massimo velato. Il pericolo di valanghe sulle Dolomiti e sulle Prealpi sarà moderato, grado 2 della scala. Temperature stazionarie minime sotto zero, massime comprese tra 4 e 5 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso tanto sole, cielo sereno con ottima visibilità e con locali gelate notturne. Al mattino sul Tarvisiano sarà possibile la presenza di nubi basse, specie a fondovalle. Temperature minime sotto zero, massime sui 5-7 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà anche in questo caso soleggiato, salvo la presenza di qualche nebbia al primo mattino. Temperature minime tra -1 e -3 gradi, massime sugli 8 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.